Vero, ma dove hai parcheggiato? Ma cazzo, sei qua tutti i giorni! Allora, non so quanti ci vedranno, ma siamo in diretta Ma dai, ma lasciaci in pace, non dire via! su Ustream. Siamo su Ustream, tanto ci vedono iniziare adesso. Ciao ragazzi! Allora ragazzi, la pizza non l'ho mai mangiata, ve lo dico. La puccia è molto buona, è un panino fatto con la pasta della pizza. Com'è la Pucci, un panino? Una figata, East End puccia, paura. Vai, questa qua prendo gli stand. Quello che vuoi, è come un panino, puoi mettere il crudo, cotto, quello che vuoi. No, lascia te. Grazie. Scrivete il cibo e dietro. Va bene, va bene. Quindi quante birre chiare innanzitutto? Tutti? 1, 2, 3, 4, piccola. 1, 2, 3, 4, 5, 6, piccola. Sì. No, perché lui ha detto piccola. Dentro di media.